enemy andiamo a fare il pieno di municialoni ehhh raro Ti sputo in faccia Ti sputo in faccia Vai botte Vuoi le botte Vuoi le botte forti Vuoi le botte forti E che pugno E la E la Ciao e ciao E ora Come va Come va Lascia controllo Scusa Stai bene Stai Stai bene Mi fa il video Mi fa il video Qua Piano Salve Cazzo guardi Eh Ho le botte E mi guardo E vabbè Stavano Odera È una macchina Che va in motropolitana Eh Eh bidone Eh Passa che te Che ha Messo Non posso Passare Non posso Scusa Ecco E E Fulizia Facciamo finta di niente Facciamo finta di niente Facciamo finta di niente Posso passare anche se non ho il biglietto Eh sì Posso Ciao Prima che mi fermino Fai finta di niente Fai finta di niente Ma no che brutta camminata che hai Sì sì Dico a te Dico a te Hai una brutta Dico a te A te Dico Dico a te Ah Eh ma è troppo di tana Eh io posso scendere a quello Ma chiudi le porte Lascia le porte aperte Dai sei serio È aperta È aperta Ma chiudi no Vabbè Eh Ah E niente Cosa c'hai dei triantipoliati E dai Niente Manca una piega Pazzai Sei moruto stavolta Fatemi vedere Ah non muore Ah è morto Ma parte Parte anche senza A parte anche senza autista Eeeh che quante scovazze Eeeh che schifo Via via C'è la polizia Che c'è la polizia? Ma qua posso prendere il biglietto? Devo fare il bandolo Non ci può Porca troia, porca troia E tu me la dai la macchina Ah sai Vedi che si è fermato Ma è quella elettrica? Non la voglio quella elettrica Grazie Mi serviva proprio la moto Non scherciatemi la moto Veloce, veloce Ah vabbè che c'è anche i big soldoni qua Aspetta C'è soldoni e anche una merendina Non so cosa mi ha dato Vabbè Palo, palo Facciamo le grandi levate Ok Ok Ho lasciato un po' di sangue Per terra Vabbè E ramponiamoci per la collina Cavaccato che le moto da cross Abbiamo trovato le rotaie E tre no Orca puttana Cosa fai? Mi vieni dentro così Perché tutta faccio Cosa ho detto Eh dai via via Ma dov'è il treno? Eh di là adesso Ma porca Miseria Andiamo a fare Moto cross Questa moto Avebi onda Ma Fa' un treno mai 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 E' il treno! Siamo come nel west che assaltiamo i treni Fammi salire! Ti freno! Ti freno forte! Ma che manca! Ma che manca! Ma che manca! Uuuuh... Iudo madonna! Perché siamo qua? Che mi sono? Ehi! Arrivo! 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 Che corsi hai? Come dire? Ah, ci vedete! Pronti! Mesa! Vai! Ehi! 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 Cosa è l'autista! Chiudi dire. Quindi si? Ehi! Ehi! Cosa ho preso? No, non! No, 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 fammi salire Era l'ultimo vagone Andiamo qua Ciao, vecchio E ora? Che vedi tu? Eh Ti sparo Fermati Fermati Dammi la macchina Ma è di bella macchina E' l'amborghini E' l'amborghini E' voglio, e' voglio Permesso Permesso Mi ho fatto in giro E' su due ruote E' sta che andare in due ruote Sono acrobata Sono acrobata Ho distrutto una Lamborghini Sono acrobata Ma dove? Ma che roba Ok Ma Perché non mi sono schiantato E' andato solo Fin dentro Vabbè No, che è strada Che è strada Un po' di rinni Un po' di rinni Sai Ma è E' Che balla Eh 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 C'ha Come girla Ma che roba Che vabbè Mi scontrollo Mi scontrollo Totally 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 As if Dess Ah, siamo dei piloti di aeroplani, diciamo, come gli stuntman, quelli acrobatici, e spegniamo anche il motore. Uff, si spegne. Ah, sai. E poi lo accendono, e partono, e partono forte, e no. No, non partono così. E oh, e oh, e oh, e oh, e oh, e oh. Dai. Mi schiaccio a sale più, eh sì, ma come sale? Sembra che abbia il nos. Lo snos. Siamo pronti. Dove ci buttiamo? Ci buttiamo in mezzo alla strada. Iiii, porca troia, porca troia. Ma no, ma perché non me lo hanno nero? Oh, che puttana. È già finita la nostra discesa. Dammi la macchina. Cretino, tu hai spaccato gli elettri. Scendi. Dammi la macchina. Oh, che troia. Ehi, è nessuno che scende a separarmi. Orca puttana, ma sei cretina. Ma no, sei un cretino, no? Una cretina. Imbecile. Mi spacco la macchina. Deficiente. Orca puttana. Oh, è la tua macchina elettrica infame. Oh, è la mia macchina. È la mia macchina. È la mia macchina. La Lotus. Non ho corretto neanche a uccidere, è già morta. Ma no, è la Lotus, quella elettrica. Non fa rumore. Che schifo. No, dai, sei serio. Sei serio. Eh, ecco, bravo. Lascia aperta sta macchina elettrica, va. Scendi. Hai staccato la porta. Sei un cesso. Sei un cesso. Ehi. La fa l'impresione. Niente. Mi fai fare slalom alle macchine. Eh no, ma perché si ritorna indietro? Ah, questo mi gira attorno. Guarda, no. E fa lo slalom. No. Ah, dai. Ah. No. No.